Come inizio sempre una mia live Hi guys, Benji Drive here Questo è il mio matto e so che tu lo sai Hi guys, Benji Drive here 3.772 cose che abbiamo insieme sarà 300, sai sei 300 3.772 Alla faccia di Kleptoman Klepto, Kleptoman I wanna be Kleptoman Però a me va bene fare il collezionismo È durata tantissimo ma era full modalità Kleptoman Totale proprio Aspetta un attimo che devo fare un deposit Io devo fare adesso What's this one? Loot or die Loot die, non loot or die Loot or die That's the, that's the, that's the, that's Gleptoman philosophy Glepto, Gleptoman Loot or die Crazy, you're very wounded Use the field Le chiami Crazy, tu? Non sto toccando niente, sto solo guardando I'm just looking I'm just looking I'm looking, I'm listening Look here Look here Look, listen È pericoloso quando guardi che non hai bisogno delle mani Basta lo sguardo Go down, go down, piece of shit, go down Ecco come ti No, ecco come ti Con c***o di ricarica d'allarma Ti Questo cristallo di me Dai però, porca Muove, ma d'affanculo No, no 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 Merda Ma no Sud Dai Per lo spam di granate Mi ha ucciso Dai Puttro ZOMB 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 Ancora esisti Purtroppo Purtroppo Kabir Esisto ancora Purtroppo Ancora giochi alzato Chi lo sa Quanto pare Anche tu sei ancora vivo Ancora ti porti le cuffie in bagno E quindi ancora Non si possono fare scherzi Questa me l'ero proprio dimenticata Ero concentratissimo Ancora ti nascondi nei cespugli E ti fai cetinare No perché non gioco più forte Né da un pod Se qua gli cespugli non ne vedo Kabir Quel prime lo potresti anche utilizzare Figa Figa You captured zone B You have zone advantage Fire team that fights together Stays together Gris bro dude G brownie Ah fuck me Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì 1.2 3 missili ci vogliono perché giusto al troppo Non è neanche così difficile Che bello, livellato, wow Go down No, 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 no C'è troppo spam È l'opposto di Doom Eternal Non puoi muoverti Ma come? Non l'ha preso la lanciarrazzo, come? Dai, che cazzo è che mi ha sparato? I'm bad Succhiami il cazzo Ma tantissimo Ti beghi Shut the fuck up What a fucking pain E poi devi combattere col mega merda della cosa qui Che palle Cos'è il mega merda? È quello coi bracci lunghi È la versione brutta di Mega Man Mega merda Sì, esatto È il cattivo, è la Nemesis Sto gioco qua C'ha un problema di compenetrazione di poligoni Che è abbastanza vistosa E gli è atterrato in testa al robottino E il robottino è dentro nel pod delle munizioni Compro la Intel Cazzo di sto cazzo Intel Cazzo, esatto Intel sto cazzo Camilio Che c'è qua sopra? Stop laughing, you moron Camilo Camilo If you don't wanna die, I mean It's your choice Venti birra col perk È colpa di mamma Invece che ci distrai con le birre brutte Mamma mia Cacoon Ho fatto la scala a chiocciola No Porca p***a Dai Hai fatto un buco per salire? C'è non c'è il simbolo Passi davanti a babbo natale Che smitraglia Mentre Mentre Gangsta babbo natale Che paura Ehi doggo doggo What are you doing there? Is he glitching? Is he glitching like crazy? Like Camilo crazy Maybe I'm crazy You know I'm not the only one Oh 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 C'è un problema tecnico qua No, tu? a di che cazzo sono It looked like a gangbang Il chicken slayer questo Quando vai da KFC diventi così Chicken slayer Sì dai usciamo che tanto stanno solo due tizzi del zero che c'è prega abbiamo appena iniziato Usciamo amore? Sì Che chiamo? Ups morto Ma non l'hanno neanche toccato vaccino che cazzo è successo? Ha avuto un infarto? Rock and stone Quando ti dicono in fortnite qual è il tuo main? Tracer? Sombra? Qual è il tuo main in Deep Rock Galactic? Scout? Game? Game? Sono dentro della nave LUL Ero ubriaco marcio Ho preso la birra in un warm hole L'ho bevuto e mi ha stato trasportato dentro nella navetta che è chiusa E' collassato Quindi è finito l'infermeria Ma poi l'effetto della birra è finito Per cui sei dietro Trasportato davanti alla birreria Completamente sobrio Ciao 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 Ciao